Studio Mike Tyson, fanculo Mike Eisner. Questa gente è diventata scema coi like, ma do, io non capisco, ti giuro. A me no, non fotte niente. A Roma è dei tempi di primo che frate non esce più rapper decente. Tu porta i fiori che ti faccio il mazzo. Ad ogni rima frate un epitafio. Con le killate che frate ti ho messo in sto pezzo. Per te si era meglio uno schiaffo. Pisce t'annaffio come in terrazzo. Canti con schioffi, fracca imbarazzo. Dopo ve amici fai gli extra beat. Frate che hai detto? Parli dei defunti solo per fare la bella faccia. Scemo stai muto. Schifoso. Che se fossi ancora vivo di sicuro ti piscerebbe nel culo. Sono uscito dall'avventura. E c'è un significa che sputo sulla mia vecchia famiglia. Sto dalla parte dei veri, vedo il tuo mondo che oscilla. Sto dalla parte di Sidney, sto dalla parte di William. E sono fatto da solo, senza nessuno, stai zitto, fatti da parte. Tu rappavi con Fedez, frate, fidati che è un po' più imbarazzante. Mi ricordo i Bushwaka, Samuel spaccava, sì, ma tu manco un terzo. Sei così scarso e sei così cane che Samuel Aaron ti ha dovuto abbandonare per... Anzi baby, 30k coi Bushwaka, ascolti a canna. Perché per fare tu quei soldi venderesti mamma. Samuel ha fatto fortuna, sì ci siamo sciolti. Però riguarda Spotify perché hai sbagliato i conti. Sei meglio come panca bestia con gli stronzi in testa. Vergogna della tua città, per questo sei in trasferta. Ieri, nella seconda diretta, è entrato in chat Schioffi. Mentre parlavo, stavo parlando insomma di musica, insomma è entrato e... mi ha chiesto fondamentalmente di sentirci perché voleva far pace con me. E siccome era una cosa che anch'io volevo far da tanto, oggi è stata una giornata che mi ricorderò perché ci siamo stati al telefono un paio d'ore e sembrava che non avessimo mai litigato. È stata veramente una figata e sono contento di iniziare così il 2023. Quindi volevo dirvelo perché volevo raccontarvi cosa sto facendo. E sono molto felice, sono veramente molto felice che sia accaduto. Quindi abbiamo deciso che domani sera ci facciamo una diretta insieme.